Di geloso amor sprezzato arde in me tremendo fuoco. Il tuo sangue ho sciagurato, ad estinguerlo fia poco. Dirgli, o folle, io t'amo, ardisti. E più viver non può, un accento proferisti che a morirlo condannò. Un istante almen dialoco il tuo sdegno alla ragione. Io, sol'io, di tanto fuoco son purtroppo la cagione. Piombi, piombi il tuo furore sull'area che t'oltraggio. Vibra il ferro in questo cuore che te amar non vuol, non può. Del superbo vana e lira, e cadrà da me trafitto. Il mortal che a morti inspira dall'amor fu reso invitto. La tua sorte è già compita. L'ora o mai per te suonò il tuo cuore e la tua vita. Il destino a me serbo.